Anche tu soffri di bruxismo? Questo disturbo può causare mal di schiena, mal di testa, dolori ai muscoli del viso e del collo, gengive retratte e denti consumati. Pensate che è stato stimato che in Italia almeno una persona su 3 soffre di questo disturbo, ma pochi sanno che se questo problema viene trascurato e non curato adeguatamente può portare a conseguenze anche gravi. Per questo motivo abbiamo pensato di offrirti una valutazione gnatologica e posturale con l'analisi digitale dell'occlusione dentale avanzata per comprendere l'origine del tuo problema. Cosa aspetti? Fissa adesso la tua valutazione gnatologica e posturale.